Fermi! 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 Aiuto! Fermi! Antonio Casu, classe 1938. Lo ritrovo quando torno ad Oristano, la città di mio padre, dopo molti anni. Sono i giorni di carnevale che precedono la Sartiglia, la giostra equestre che si corre da più di 400 anni. Di Antonio ricordavo solo un burbero rimprovero, che presi quando avevo forse 13 anni. Mi disse stai zitto, quando gli chiesi di una brutta ferita che aveva alla mano. Antonio è sempre stato lo zio dei cavalli. Quando ha saputo che ero ad Oristano, ha voluto vedermi e farmi un regalo. Una stella dorata, fatta da lui e con la dedica sul retro. Mi ha mostrato anche un'altra stella, di quando lui correva alla Sartiglia. Metterti con con Alessia. Allora io sono figlio di un maniscalco, mio padre faceva il maniscalco qui ad Oristano, proprio dove dove corre la Sartiglia, sotto il portico. Io sono nato proprio sotto il portico e abitavamo lì e mio padre lavorava lì. Ero un bambino e vedevo sempre i cavalli, che ferrava i cavalli mio padre per quelli della Sartiglia e tutta una cosa o l'altra, questi cavalli grandi che per me erano grandissimi, però mi sarebbe piaciuto avere un po' il cavallino della Giara, che era quello che in Sardegna era quello che si vedeva di più in quei tempi lì.
montavamo gli asinelli, però non era mai come il cavallino della Giara. Io è sempre stato il mio sogno fare un qualcosa sul cavallino della Giara. Guai prima a parlare di un giarino, parlavano solo per un macello. Invece qui piano piano siamo riusciti a averne dai 20 a 30 come c'è attualmente. Date più a posto, così. Cara. Gambe. Ho trovato un filmato di Avignone, Accarezzateli. una cassetta che poi domani, il fatto è che domani c'è un sacco di cose, no? Comunque io te lo faccio vedere. Vediamo di trovare un televisore e portiamo quel videoregistratore che possiamo entrare cassetta e viene fuori il DVD, capito? Però domani mattina c'è un sacco di cose da fare, poi voi venite tardi. Mercoledì si provano le pariglie perché giovedì i cavalli partono, capito? Giovedì partono i cavalli. Quindi cerca di rispettare al massimo la cavallina. Poi si è asciugata molto. fresca. Si è... Perché questi In realtà sono tornato ad Oristano per trovare tracce della vita di mio padre. Guardando tra le vecchie foto, riconosco mio nonno durante la vestizione del Componidori, il primo cavaliere della Sartiglia. Era il 1958 e Componidori era Antonio Casu. Ce lo vedo ancora mio nonno, chino sul suo tavolo da falegname, mentre intaglia la maschera di Componidori. Torno nel laboratorio in cui lavorava quando ero ormai vecchio, ma riesco solo a rendere più confuso il mio ricordo. Quando mio zio, perché poi era tuo nonno, quando mi ha invitato a fare il suo Componidori, che per me era il massimo, era un sogno di un ragazzo poi appassionato come lo ero io, non ho vergogna a dirlo, quando mi ha invitato io non avevo una lira, perché tutti gli altri che facevano il suo Componidori erano tutta gente già che sui 25-30 anni, e io purtroppo no, ero 19 anni, ero un ragazzo insomma che lavorava, però grandi possibilità non ne avevo, ecco. Dovevo cercare di accaparrarmi le amicizie di quegli altri che correvano con queste scenette che si facevano.
e facevo delle feste, però sai le feste cos'erano? Andare c'era il macello qui, chiedevo ai macellai se ci sono dei piedi di bue, e questi piedi lì andavo da mia mamma e dicevo mamma dai cucinami, mi faceva ogni tanto, si faceva una festa per la gioia di questo invito. Io faccio tanto. La Sartiglia. Credo di averla vista da piccolo. Ricordo che i cavalieri dovevano centrare con la spada una stella forata. Forse Babbo mi teneva in braccio tra la gente, ma Antonio mi ricorda che a lui non piaceva mischiarsi alla folla. In effetti forse non mi ci ha mai portato. Allora vado a perdermi nella festa, tra stelle, urla, spintoni, fino alla remada, quando su Compomidori si lancia al galoppo e si corica sul dorso del suo cavallo. Metti il primo piede su, vai su, così, a posto, ok? 1, 2, metti il primo, il secondo e li tieni fermi qua. Io purtroppo quando ho fatto su Compomidori le attrezzature che si adoperavano non erano come quelle di oggi. Io avevo una cinghia della sella, diciamo consumata, c'era furia di adoperarle, però sai, le possibilità erano quelle che erano, l'ho adoperata lo stesso. Quando ho fatto Sarremada, cosa è successo? Stringendo le gambe e coricato perché mi sono coricato veramente, non che faccio finta, perché molti fanno anche finta coricati. Invece no, io mi sono coricato veramente. Come ero coricato mi sento uno strappo, sento un qualcosa che ce l'ho ancora tuttora, la sento attualmente, come un taglio, sento tac. Si è rotta l'affare della sella e io mi sono rovesciato e sono caduto dai Compomidori. Per i miei genitori che erano appassionati come me, era forse anche per il mio presidente, che poi era tuo nonno, forse è stata una piccola delusione, però è capitato. Vai su Alessandra, vai su subito! Vai! Così! Lì, fate il ponte con Gianluca Matta, dai!
via, vai, vieni. Quello dei carabinieri. Non è la prima volta che... Dai Sara. Dopo la remada, i cavalieri si esibiscono nelle pariglie acrobatiche. Forse in origine questa era la festa alternativa dei maniscalchi e degli stallieri, che si scatenavano al di là delle mura, mentre per le vie del centro i nobili cavalieri correvano alla stella. Al Giara Club, il maniscalco, lo stalliere e il cavaliere hanno la stessa importanza. E i cavalli sembrano apprezzare, a patto che ci si prenda cura di loro e che i loro zoccoli restino senza ferro. Ma se io dico, non verrà, stai tu e andavi a Icci. No, appena la stata sentata. Ma che tu non ti serve, si scampa se si sperra. Sei tu che ti dirigi. Non girare, taglia. Guarda bene. Sono gli anteriori che li fanno male, non gli posteriori. So che questi sono quelli che fanno male. Questa è molto lunga questa parte. Siamo a sinistra, ma niente. Dai, buona! Buona. No, lazzate proprio, se non mi... Prima, a un ragazzo devo attenzione. Stavi nessuno che è così. Io? Signore, tu la parli pago pago. Che entravo su 200 se ci ho, che è povero. Signora, tu. Prendo dei russi. Va bene. Aiutatemi. Facciamo un Fate antinfiammatorio. una rasa, la rasa. L'antinfiammatorio va bene. La rasa, se gli facciamo un antibiotico, un scambaso non li voglio poi a fare. Non come sta schina là, Sì, sì. Io gli faccio antinfiammatorio, però mi pare che tu devi stare a ballare. Facciamo solo un antinfiammatorio. Facciamo così. Se più bene si appoggia. Normalmente lunedì si A Roma, facciamo. Più bene si appoggia. Dai, po'. Vai. Aspetta, vai, non ci sono. Prima qui si faceva la sartiglia alle pariglie, almeno gli oristanesi, quelli della sartiglia. Se sollevava uno in mezzo, se non stava uno in mezzo, massimo si faceva il ponte. E mi ricordo che ero io, mio fratello Gigi e mio fratello Gianni. Abbiamo corso insieme perché mio padre era riuscito a farci fare una pariglia di tutti e tre i fratelli. E mi ha detto, mettiti in mezzo. Prendi le criniere gli altri due cavalli e vediamo com'è. Allora a mio fratello Gigi, che era molto bravo a cavallo, gli ha detto mio padre, tu alzati subito e vediamo come si riesce a comportare Gianni. L'altro, siamo partiti, Gigi subito in piedi. Gianni anche lui mi ha visto l'altro in piedi e è stato il primo laterale che è stato fatto qui alla Sartiglia. I primi laterali sono stati fatti da noi e abbiamo vinto il primo premio.
Corrado. Oui. Forse mo non parla di locale, il convento che c'è, come fai? Austi? Un po' l'anno sicuro, Perché Austi? Ma non che non saliamo, a meno che saltare un canale, un blocchetto, vai, no, e ci duri. E siccome in casa. Occhio! Mandata per la stagione. Ah, saltalo povero io, no? Oh, Ignazio, vuole? Perché ne due, Ignazio? Penso che a posto. Vado a saltare il canale. Comincia a mandarmi 2 o 3 blocchetti. State chiacchierando, non state pensando a quello che dovete fare. Stefania, rallenta e aspetta i piccoli. Sara, mica ti sto guardando, eh? Qualche volta accarezzalo, non c'è bisogno solo di dare gambe. Sta bombetta è già in cocca, vedi? Ma siete più abbestini non si gravati nu? Ignorato, sta bombetta è cocca tipo Lord Hamilton. Una brazzetta. Che bello. Mi ricordo che ci hanno visto qui qualcuno e ci hanno invitato a Verona e abbiamo fatto uno spettacolino lì, una corsa alla stella, le parigliette, e ci hanno apprezzato molto, addirittura ci facevano dai 5 minuti che ci davano, ce ne ha dato addirittura 15 e poi siamo arrivati alla cavalcata Sassari e abbiamo fatto, poi facevamo la sfilata e poi facevamo anche le pariglie. Da Sassari ci hanno invitato ad andare a Roma, in piazza di Siena, poi da piazza di Siena addirittura siamo stati ai campionati del mondo di equitazione a Parigi. Ma scusa, perché non ti metti tu lì? E Antonio gira insieme a loro come lo fanno sempre fatto. Sì, io Lascia, no, lascia perché... Io girerei da questa. Guarda Antonio, che ti non crea ti problemi. butto, No, ti butto. Ma che cosa? Vabbè, tieni Antonio, vai. Guarda che è peggio così, Ma perché è peggio così? Allora, se dobbiamo così, partire già mi con butta tutti giù a questi me, problemi... Ma non ho trovato una soluzione. Se vieni, tu vai interna. In che diretta interna? Dai, cammina, forza, Antonio. Che non si fila di Leggero, me. leggero. Ok? Dai, vai tranquilla, Marta, vai su. Chicco, andate tutto a sinistra. Non te ne dà molto appoggio, Antonio si gira dritto. Dai, Marta. Porca miseria, un po' di grinta. Il problema è che qui come lo sa. Hai c'ha una mano sopra. Ma deve tenere i cavalli, i centrali, i laterali, si devono girare per il Vai, andate su. Da dove ti agganci? ma girano
La memoria di quando ero ragazzino ha protetto gelosamente i miei ricordi oristanesi, impedendomi di analizzarli come invece credevo di poter fare. La mia ricerca è dunque per ora solo iniziata. È vero, mi sono riavvicinato alla città di mio padre, ma con un altro approccio. L'ho voluta riscoprire con uno sguardo nuovo. E così mi sono ritrovato in un ambiente che mi racconta di padri che vogliono trasmettere un'eredità ai figli. Forse anche Antonio si tiene stretti i suoi ricordi di Sartiglia senza rimpianti e tira su nuove generazioni di cavalieri. Il Giara Club è un centro ovviamente allo sport per bambini dai 6 ai 17 anni. I ragazzi del Giara Club non pagano nessuna cosa al Giara Club. Il Giara Club sopravvive diciamo, dalle uscite che facciamo tutta la Sardegna e quando andiamo in Europa, da qualsiasi parte che ci chiama, qualche cosa ci rimane da questo. Io sulla preparazione dei ragazzi ho sempre puntato a quello che ho sempre fatto io da calciatore. Mi sono accorto che se un ragazzo è preparato bene atleticamente, anche quando cade, non è come quello che non ha mai fatto nessuna cosa e non si butta e che si fa male. Allora, oltre a fargli fare fiato, tutte quelle cose lì, per non mettere proprio il cavallo, per subire tutte le cose dei ragazzini, io mettevo delle transenne. Transenne quelle che mettiamo in ferro della Sartiglia, no? E li facevo scorrere lì, passare con gli occhi chiusi, mettendo sempre i piedi, dovevano pensare dove mettere i piedi.
Quando si fa solo la discesa alla stella, scende un raghero perché è l'unico cavallo fermo che non usiamo per non sfruttare primavera, che deve scendere con il cavaliere in piedi e deve fare tutti i passaggi di pariglia. Sai che cos'è? Perché poi dico, sì, a me non me la fai scendere la cosa, però poi dopo la prendono in 50 per fare le pariglie. Comprendi? Ti devo continuare. Anziché farne 58 ne fa 50 dei passaggi. Quello che ti posso dire, com'è? A me non me la fai scendere un passaggio alla stella. Guarda, ma se ci mettiamo questi problemi noi, allora, se ci permettiamo questi problemi noi che dobbiamo gestire anche i cavalli, abbi pazienza, allora fai decidere tutto a loro. No. Allora non mi interessa se li conosci. Il ragazzino è anche da domare. No, io li conosco tutti. I ragazzini sono scesi lui pure, chi ti si lascia selvaggia, perché loro ti guardano quello che fai a me e quello che fai all'altro. Allora, perché uno dice a me sì e l'altro no, però. Bisogna stare attenti a associare quella cosa, bisogna fare tutto come vogliono loro. No, bisogna fare tutto in modo che non succedano queste cose. Aspetta che ne. Poi noi partiamo e facciamo il centrale girato di Antonio, ok? Sì. Però ci sono Gianluca e Federico, quindi dobbiamo abbinare una pariglia dove ci sono Marta e Ninni. Ascolta a me, segna anche il doppio girato. Se abbiamo il tempo, Ninni con Giorgia e Alessia lo fanno. Se non abbiamo il tempo, preferisco vedere il doppio centrale girato che quel 3 su 3. Ok? Dai, mettilo. Allora. Capito, Ninni? A posto. Bisogna dare spettacolo, roba nuova. Le bambine già ne hanno tempo da giocare. Centrale girate sarebbe bello fare la presentazione del primo, fare 2 numeri più leggeri e poi in chiusura il ponte e il 5 su 5 con i 2 centrali girati. O no? Sì. Dica. Sì, ma non ho capito quali sono quelle con la coda, per dove sono? Con le codette, per la criniera? Che sono per la criniera, ok. Non la si mette a contare su manco su. Sì. 50-60. Devo pico questa che cappa in sabardadura. In più non ti ollo.
Mettemelo dritto. Ci sta bene il braccio, sta? Sì. Grazie per essere venuti. È un piacere. Sì, adesso sì, adesso problema. Sì. Allora, lei è la mia bambina. Su un quell'oretto dov'è? Non c'è in giro. Lei è su dentro. Ma stai morri. Quando correvano la Sartiglia, quando ero qui, parlavo sempre con quelli della Proloco che volevano mettere dietro la Sartiglia, cioè, non c'erano i cavalli che ci sono oggi, c'erano 20-30 cavalli quando erano tanti, e volevano mettere qualche cavallino della Giara e loro dice ma perché non ne parliamo di poter fare un qualcosa il lunedì, perché il lunedì c'è il giorno che è libero. Allora io ho fatto questa proposta e sono riuscito a recuperare, non so, fare 10-12 cavallini, non è che erano tanti, la prima Sartiglietta che poi è quella che ha lanciato un po' tutto. E mi ricordo che c'era molta gente, difatti io non mi aspettavo tanta gente così, perché sai, io pensavo che non c'era nessuno. Se gli attacchi la snow della rosetta è media. Perché non ti rimani? Appunto, cosa la gente Stasera ci sei. Ne faccio dopo non ci arrivate. No, non faccio. Non si deve, appoggiati e basta.
Evviva la famiglia! Piano, piano, piano. Prendi le redini in mano, con misura. Senza trovare le stampe, subito l'importante. Via. Raffè. Ma diciamo, la scuderia oggi abbiamo una trentina di cavallini e ogni ragazzino va affidato il cavallo. Ogni cavallo non è che lo montino tutti, ogni ragazzino deve montare il suo cavallo. Monta il suo cavallo e lo proviamo a fare le pariglie, la stella, qui ci alleniamo quasi tutti i giorni. Quasi tutti i giorni si allenano i ragazzi qui. Diciamo che si è formata una famiglia più che... Ecco, siamo in attesa della discesa di Antonella Rosa. Ecco la partita, brava! Nella discesa, ok. A una certa età devo dire no, basta, non puoi andare più avanti con questo tipo di cavallo e non possiamo mettere un ragazzo che non so, a 1,80 d'altezza a metterlo a montare con un giarino, non era bello insomma, e allora molte volte
c'avevo anche quel problema di dover dire a un ragazzo, oh, non puoi più montare, insomma, magari dopo che erano 3-4 anni qui, devi provare a andare alla Sartiglia. Infatti alla Sartiglia l'80% di quelli che corrono attualmente alla Sartiglia sono passati qui. Ecco, siamo partiti. Belli, bravi e veloci. Sono partiti. Adesso ho trovato una persona che mi stanno, per dire la verità è più di una, però questo qui è quello che è un buon sartigliante, c'ha la figlia che è venuta qui, l'ha portata qui, e sai, io comincio ad avere 70 anni e gli sto dando la possibilità di seguirmi anche gli altri ragazzi, oltre che seguire la sua figlia, segue anche gli altri ragazzi. E devo riconoscere che sta lavorando bene. E questo è Ignazio Nunnis, posso anche dirlo, che è una persona che a me mi sta dando una mano, ma una mano anche abbastanza grossa, perché io non ce la faccio più correre dietro ai ragazzini. Ecco. Se no avrei dovuto cercare di trovarne. I miei figli fanno tutte un'altra attività e poi non hanno questa attitudine, bisogna avere anche passione a fare queste cose qui. Se uno non ha passione non può farlo, perché ci sono tanti altri problemi con i ragazzi e tutto, però questo non devo riconoscere che mi sta dando veramente una mano, poi è una persona, diciamo, mi sembra come ho cominciato io, ecco, per quello gli sto dando il massimo della fiducia. Oh, adesso andiamo a mangiare. Andiamo a mangiare? Adesso andiamo a mangiare, dai. Adesso andiamo a mangiare. Se no non ne troviamo.